Che per caso ho visto passare un jaguaro... È passato di qua, no. Scusi, ma lei sta lì sopra perché ha visto passare un jaguaro? Io no, io sono l'aspettato un amico per giocare al football. Guardi che il jaguaro è molto feroce. Listen, io ho fatto molto film con Tiger in Leone. Io Gordon Mitchell. E io ho visto questo jaguar. Io m'ho troccarsi! Uomo avvisato, mezzo salvato. Vai, vai. Sono tutte belle le mie dille. È bella la loro Brigida. È bella anche la Rosanna Schiaffino. Eccola qua. Sono tutti belli i miei gattini. I gatti sono tutti belli. Anche quell'ile è bella. Quelli le mi ingangati. Le mi ingangati, quelli. Mamma mia. Quelli le in De Vicenza. Le magna gatti. Sì.